Ehi, Jeremy, stavo pensando che... Io non ce la faccio, Jeremy! Ma che diamine fai? Non riesco di cominciare a vivere! Ma sei pazzito! Johnny, dammi una mano! Non... non so che fare! Abbracciami forte e ti piccaccia la terra! Datti un tono, Frank! Datti un tono, porca bu... VAR CULO! E che cazzo?